Buongiorno, di Antonia Pozzi, canto della mia nudità. Guardami, sono nuda. Dall'inquieto languore della mia capigliatura alla tensione snella del mio piede, io sono tutto una magrezza acerba, inguainata in un color avorio. Guarda, pallida è la carne mia. Si direbbe che il sangue non vi scorra, rosso non ne traspare, solo un languido palpito azzurro sfuma in mezzo al petto. Vedi come è incavato il ventre, incerta è la curva dei fianchi, ma i ginocchi e le caviglie e tutte le giunture ho scarne salde come un puro sangue. Oggi mi narco nuda nel litore del bagno bianco e mi inarcherò nuda domani sopra un letto se qualcuno mi prenderà. E un giorno nuda, sola, stesa a supina, sotto troppa terra, starò quando la morte avrà chiamata. Grazie. Grazie.